Il più profondo.
il sesto senso, tutti e cinque in armonia. Assioma della filosofia. Nihil est in intellectu, quin prius fuerit in senso. Lo devo tradurre o no? Va bene. A qualcuno serve la traduzione? Niente è nell'intelletto che non sia prima nel senso. Come triste la vita di chi
perdutamente fama. Su quell'altezza è bello cantare, mentre la sera ti invita a sognare. Su quell'altezza si impara ad amare. Tale tanta è la follia degli uomini, da fare dell'opinione altrui lo scopo principale della loro esistenza, sebbene la nullità di siffatto scopo risulti evidentissima. La solitudine, è la patria del genio! Alla donna incinta è dedicata quest'operetta, il genio, il giullare. Cunene tosinolon, esti da panerono fusei. Ora devo tradurre. Donna. Sono tutte le forze della natura insieme. Vizio solare, noce de ipsum, un proseguimento gioioso, carpe diem, un finale austero. Giordano Bruno
rossa come Bruno. Il tutto per la sostanza è uno. Selvaggia ed aspre forte che nel pensiero rinnova la paura.
tanto amara che poco ti morte. Ma per trattar del meglio mi trovai, io delle altre cose che io posso. Io non so ben ridir come io pensai, tanti rapini di sonno a quel punto che la terapia ha fatto là. Ma poi chi fu dal piede un colle giunto, là dove terminava quella valle, che m'aveva di paura il corpo in punto, guardai in alto e vidi le sue spalle, questi già le raggi del pianeta, che vena dritto al buio, però in valle. Allora fu la paura un poco quieta, che nel lago del cuore m'era durata, la notte che passai con tanta fede. Per me quindi con lena affannata, uscito fuori dal pergo la riva, si volge all'acqua perigliosa e mata. Così l'animo mio che ancora fuggiva, si volse a reggio di mirarlo passo, che non lasciò più mai persona viva. Poiché posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia deserta, sì che il piede fermo sempre era più basso. Quasi a cominciare da terra, una lontana leggera presta molto che di pelo maculato era coperta e non si partia dinanzi al volto. Anzi, impegnò tanto il mio cammino che fu il più volte per ritornare morto. Tempera al principio del mattino e il sol montava in su con quelle stelle che erano con lui quando mortino mossi di prima quelle cose belle. Sì che venne a sperarmi la cagione di quella fiera la gaetta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione. Ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone, questi pareti contro me resse con la testa alta corrompio la fame, sì che parea che l'aere che messe. Ed una lupa che di tutte brame sembiava carca, la sua magrezza e già molte genti terribile per la river grame. Questa mi porse tanto di lovezza con la vista cuscia, con la vista cuscia, che io perdei la speranza dell'altezza. Qual è quel che volentieri acquista? Ed ogni tempo che perde lo face, che in tutti i suoi pensieri piange e s'attrista. Tanti fece la bestia senza pace, che venendomi incontro poco poco, mi rivedeva dove son pace. Considerate la vostra semenza, fatti non foste vivere come bruti, ma per seguire virtute e conoscenza. Libertà va cercando che si cara, come sa chi per lei vita rifiuta. Thank you.
Madonna, il cui nome è... Ancora una volta! Il cui senso è... Per tutta l'eternità! Ma se spiriti dice l'eterna... E dice la profonda mezzanotte! I vecchi stattini! Il mondo è... Abbandona il suo reame alla guerriera, che s'avanza in armi, tremenda e bella, con lei teme e spera. Io ti saziai, o mia carne, ti saziai, come l'alluvione sazia la terra. Oh!
aria vai, lavorando, che creo con tuo vino, oh gioiosa vita, o creo paura. Non monopolo, ma pastore di pecore, che tu crei. Il pastore gigantesco, di nome Polifemo, sorprende Odisseo e i suoi compagni nella sua grotta. Che fai qua? Invasori? Certamente, ladruncoli! Oh, uomo! Gigantesco! Un selvaggio! Mi spetta! Tu, più forte! Gli dèi! Veniamo tuoi supplici, se un dono ospitale ci dessi. Io sono Polifemo, il figlio di Poseidone, e tu chi sei? Il mio nome è Nessuno, così mi chiamano padre e padre, tutti quanti compagni miei. Ah, Nessuno, sei un bambino, certo, giungi da lontano, straniero. Tu che vestigi a tenere e sfuggire di lei. Ma i miei re non si curano di Zeus, né degli dei che l'hanno. Poiché di loro noi siamo molto più forti. Ma io, anche se non mi viene evitata l'ira di Zeus, né te, poi risparmierei, se non me lo comandasse la mia volontà! Thank you.
attacchi! Respira, aria pura, ama la roccia dura, è un figlio di natura il genio che perdura. E ora del verbale. Su, alziamo i tacchi, ci chiama la montagna per darci in tamagna. E di balzi il passo evidente, prince pellegrino riveduto, ai ghiacci terni, ai fumi di torrenti, ho ridato dal cuore il mio saluto. Il genio è notte, il grande amore è cielo. Che riunisce gli amici dell'autunno, felici al convivio d'essenze di tutte le carenze, come regge la sorte, connubio, amore e morte. Il fiore cede al frutto, che è più buono se passa, e beltà cede al gusto, e senza far fracasso. Thank you.
Balamo. Che stava con Eva. Dell'albero, della conoscenza, del bene e del male, non devi mangiare, perché ne morireste. Ne morirete affatto, ma diventerete come Dio. Dolcissimo sto figo, dolcissimo. Nessuno ha colpa. Nessuno ha colpa. Nessuno appunto. Nessuno. Consegna le chiavi. Gesù, con un braccio, sdegna i ricchi, i potenti della terra, con l'altro accoglie. È più facile che un cammello passi attraverso la cura di un ago che un ricco entri nel regno dei cieli. Beati poveri! Godi tu che vinci l'invidia! Beati i pacifici che son San Sirama! I Lugent, affermando essere beati, avranno di consolare l'anime donne. Beati i mundu corde! Beati qui sitium justitia! Quonia ipsi satura puntu. Beato chi legge nel libro della natura. Campanella. Campanella, Leonacchia dell'altre mani estremi, gli anni, ipocrisia. La storia è lotta di classi, padroni e schiavi, patrizi e plebei, feudatari e servi della gleba, capitalisti e proletari, verso una società di liberi e uguali. L'essere umano è degradato a forza lavoro,
imparato ad una merce. Il capitale teme l'assenza di profitto come la natura teme il vuoto. Vassallo, dice Altieri,
ci invita ad essere fieri, ci invita! Vedo sempre sparire la libertà da tutti quei governi che hanno lasciato introdurre il lusso fra i privati. Un gran lusso fra i privati? E quindi? Un gran lusso fra i privati? E quindi? Quindi? Calza di libertà. Ma facciamo noi, se ne indovinare. Tutto il mondo è un teatro. Tutti noi, uomini e donne, semplicemente attori e commedianti.
a stage, and older men and women merely players. Out, out, brief candle! Life is but a walking shadow. Smorset, candela curta, la vita non è che un'ombra che cammina. We are such stuff as dreams are made on, and our little life is rounded with a sleep. Noi siamo fatti della stessa sostanza dei sogni, e la nostra breve vita è avvolta nel sonno. To be or not to be. To be or not to be. That is a question. To be or not to Salutiamo Schopenhauer e il suo Die Welt als Wille und Vorstellung. Il mondo come volontà e rappresentazione. L'indipendenza! La filosofia è per sua natura esclusiva! Si deve considerare il mondo e con esso la coscienza in cui si presenta come l'unico dato, il problema, l'enigma dell'antica Sfinge. Dialogo della natura e di un'anima. Islandese e può fuggendo la natura. Ma vengo che tanto c'è più destinato e necessario il patire quanto il non godere. E aggiungo che tu sei nemica scoperta degli uomini
e degli altri animali e di tutte quante le opere tue. Ma tu credi davvero che il mondo fosse fatto a causa vostra? Se la venisse di estinguere tutta la vostra specie, io non me ne avvedrei affatto. Poi ho forse pregato di pormi in codesto universo? Ufficio tuo almeno che io non vi sia privato e straziato. Tu mostri con sé affatto la vita di questo universo. È un continuo circuito perché produzione e distruzione. Ambe due collegate con me in maniera che una serva continuamente all'altra e dalla conservazione del mondo. Ma perché? Ciò che è distrutto patisce e ciò che distrugge non gode. E a poco andare è medesimamente distrutto. Dimmi, a chi serve, a chi giova codesta vita infelicissima dell'universo, conservata con danno e con morte di tutte le cose che lo compongono? Natura non si rattrista. Taci di ciò! Lascio tristizia. Devo viver letizia nella gioia e nel tormento appago il sentimento. Fratelli, a un tempo stesso amore e morte ingenerò la sorte. Cose qua giù sì belle, altre il mondo non ha, non hanno le stelle. Il disonore dell'uomo è il potere,
al collo e vittime di un terrestre tracollo. Armati fino ai denti, ma mediocri e perdenti, sopraffatti da macchine e quattrini per amore del lusso. L'albero ignorate e l'animale e la vita più vera al naturale. Perché, deboli di gambe e tonti, volete restare in cima ai monti? L'interesse. Le ura che scoprì la poesia, amor, natura e fantasia. Vogliono i papalagi più vivere negli agi, ma aumentano i disagi e corrono, e corrono, e corrono, e corrono. E verso dove? Verso i soldi e le idiozie nuove e delle cavallette più voraci. Sì, superbi e mendaci. È un potere senza controllo e li torce fino al collo. È un potere senza controllo che li torce fino al collo. I papalagi. Colui che conosce incede fra gli uomini in quanto bestia. Se stesso. Ripeto, né il titolo di filosofo né di verun altro simile è tale che l'uomo se ne debba pregiare, nemmeno fra se stesso. L'unico titolo conveniente all'uomo e del quale egli s'avrebbe a pregiare si è quello di uomo. Porterebbe che chi meritasse di portarlo dovesse essere uomo vero, cioè secondo natura. In questo modo, con questo stile e con questa condizione, il nome d'uomo è veramente da pregiarsene, vedendo che gli è la principale opera della natura terrestre, ossia del nostro pianeta. Giacomo Leopardi.
La virtù più umana è la giustizia! Siamo uomini e non pecore maschile. Chi? Cosa domandi? Di essere uomo secondo natura. Vuoi la catarsi? Sì, la voglio. Lumina terra della corna. Ti purifica. Sono uomo secondo natura. Thank you.
Devo è! Siamo sicuri che è terra della corna, guarda.